Ok, uno ucciso, un chad gigante Marco, ciao, esci, io vado da Danilo Oh mio Dio, oh mio Dio, questo è fuori di me, non è Danilo, io sto entrando agli ufficio al piano terra, dove sei? Sono sopra, sono sopra No, mi hanno ucciso, no Corri Bishop, sto pieno di roba, corri Ma dove sei? Corri, la pedana sopra, corri, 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 Cristo Altin M1, c'è da di tutti e di più Non ci posso credere, mi faccio fregare sempre così Teu, le pucchiere Riesce a portare la roba, l'hai ucciso E mi ha anche parlato Francese di me